si racconterà la sua storia, che alla fine è una favola, perché è un ragazzo che veniva dalla Pignasecca, figlio di un fruttivendolo, che è arrivato dove è arrivato. Era l'addetto alle sporte del negozio di frutta del padre, fin quando un tenore dell'epoca molto famoso, Antonio Godono, entrò in questo negozio di frutta e disse a mio nonno, al padre: io vorrei sentire questa voce perché secondo me vale. Una serata dedicata a Nunzio Gallo, grande interprete della canzone napoletana e italiana. Al Maschio Angioino, venerdì 2 settembre, alle ore 21, sarà in scena lo spettacolo Ho cantato ad occhi aperti, curato dai figli Gianfranco e Massimiliano, assieme a Gino Aveta. Mio padre ha cantato da New York a Tokyo, ha cantato all'Olimpiade di Parigi, insomma. Eppur avendo avuto questa carriera così luminosa e così importante, lui scelse, e lo dice in un'intervista che domani proietteremo, lui scelse di vivere qui. E penso che qui, in questa città, ci siano stimoli e talenti che in altre città italiane forse non ci sono. Ci ha insegnato che questo lavoro va fatto con una sacralità, una serietà quasi sacrale, e invece al tempo stesso non devi prenderti sul serio. Dalla gavetta fino ai grandi palcoscenici, la storia di Nunzio Gallo sarà raccontata anche attraverso rari filmati d'archivio, mentre sul palco si alterneranno, oltre ai quattro figli, numerosi artisti, fra i quali Angela Luce, Enzo Gragnaniello, Sal Da Vinci, Angela Pagano, Il Giardino dei Semplici, Antonio Casagrande, Mario Maglione, Maldestro, Maurizio Capone, Antonella Morea, Francesca Rondinella. Un protagonista straordinario della Napoli del dopoguerra, che veramente ha portato non solo la canzone napoletana, ma la canzone italiana, che Nunzio Gallo era un grande interprete italiano della canzone in tutto il mondo. E non solo ci ha donato davvero dei momenti di emozione e di bellezza che risuonano nel cuore non solo delle generazioni come la mia, che hanno avuto la fortuna di ascoltarlo dal vivo, ma di chiunque oggi ascolta una sua incisione, veramente vive dei momenti incomparabili.